Ida Dalser Questa guerra sarà una guerra rivoluzionaria! Darà col sangue alla ruota della storia e il movimento! Non sarò mai contento io, devo salire ancora più in alto. Sento di avere il dovere di essere diverso da tutti quelli che accettano la propria minocrità. Sono incinta. C'è la chene, dai. E chi è? Andiamo, Ida, c'è la chene. Non ci abbandonare, Benito! Non dimenticarti di tuo figlio! Benito, guardami. Sono pronto a perdonarti e a dimenticare tutto. Lancavi! Io sono stata la prima a credere in lui. E se lui è diventato quello che è diventato, lo deve anche a me! Mussolini! Ti hai abbandonato nella miseria più nera! Ladro! È una battaglia persa, ragiona, sono più forte. Benito! Aiuta! Io non l'ho mai tradito neanche col pensiero. O lui o nessun altro. Non c'è traccia del suo presunto matrimonio con sua eccellenza, Benito Mussolini. Lei sbaglia, gridando continuamente la verità. Se nessuno mi ascolta, io devo continuare a gridare. Ma di che ti lamenti, Dalser? Hai avuto un figlio da un uomo che tutte le donne vorrebbero come marito. O come amante. E quando sarà che la grande campana suonerà a marattello, è certo che tutto il popolo italiano risbonderà! Dove! Vincere! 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 Vincere!